Beh, diciamo che è quello che stiamo pensando in questo momento un po' tutti e tre. Questo ragazzo è uno dei 3 matti che ha avuto le palle di realizzare qualcosa di innovativo in un mondo, quello del paddock, che è fortemente ancorato sulle proprie convinzioni. Se pensate che quelli che rimpiangono i tempi passati non sono pochi, figuratevi cosa voglia dire presentarsi con questa cosa. Ma siamo professionisti e iniziamo con il video. Allora Perrot, cosa dici delle megali? Molto curioso di provare. Sì, Te anche? Io cavolo, non vedo l'ora. Tutte le fasi, ingresso, dentro la curva, in uscita, sono molto curioso Allora, di qui quanto è la tua moto, quella con cui hai fatto il record e l'ultima gara, quindi la pista la conosci, parti con la tua moto e poi esci e provi le ali. Esatto, il programma è proprio questo, quindi entriamo in configurazione standard e poi iniziamo a lavorare sulle ali, vedendo se vanno anche a influire sul setup e quanto... Hai mai provato una moto con delle ali tipo Panigale? Sì. Perché l'R1 di base non ce li ha. Anche la Priglia con cui correvo, sì. Quindi sì, un po' di... Oltre al Perrot avrete già riconosciuto Andrea Zappa di Tecnica Moto. Lui ci mette la moto su cui Perotti andrà a provare queste ali e io devo farci il video e da bravo youtuber eccovi la intro vera. Ciao raga, sono a Cremona per provare queste, guardate che figata, sembrano delle ali di Formula 1, in realtà le proveremo sulla moto, su un R1 e oggi saremo qui, io le proverò come tester, diciamo pilota amatore, e là è pronto Fabrizio Perotti, recordman di questa pista qui, sulla sua R1 le proverà, prima senza e poi con, per vedere se effettivamente funzionano. Lasciamo stare i vari discorsi belle, brutte, estetici, è un video tecnico e andiamo a provarle. Per praticamente ruotare in questa direzione. Quindi cosa succede? Più aumenta la velocità, meno carico hai, l'ala ti dà carico, fino a un momento in cui tende a essere fermo. Quindi tu, diciamo, da chiaramente una pilota, vai a sfruttare quello che è l'extra grip che questo oggetto qua ti dà in 2 fasi principali, l'accelerazione e la frenata. Bene, è arrivato il momento di scendere in pista per Perotti. Qualche giro per riprendere i riferimenti con la moto che conosce bene in assetto da 31, ad eccezione della mescola della gomma posteriore che è una SC1. E se notate, le carene diverse arrivano dall'R1 test di Valentini Technology che ha i fori delle staffe per alloggiare l'ala. Sì, perché dato che si parla di decine di chili di extra carico, l'ala deve essere montata saldamente al telaio. Nel frattempo, non essendo mai salito su una R1, ci prendo le misure perché dopo il Perrot tocca a me. Allora, qui abbiamo una Panigale con le sue classiche alette che sono quelle che a livello commerciale mi hanno detto sono quelle più efficienti per profilo aerodinamico. Se vedete il confronto è imbarazzante, sono praticamente grandi il doppio queste e la loro particolarità è anche che sono a 3 profili, uniche ad oggi ad avere questo profilo, e hanno anche un'incidenza maggiore, 25 gradi, per dare tantissimo carico, incidenza e superficie alare. In più hanno queste bandelle laterali che non sono messe così a caso, ma hanno una funzione specifica che è quella di pulire praticamente i vari vortici, i vari flussi e aumentare l'efficienza. Mano a mano che noi andiamo ad aumentare la velocità si aprono, riducono il carico per non perdere chilometri orari. Si parla di 3-4 km orari persi al Mugello al massimo, quindi da tutte stese hanno lo stesso carico, ma riducendo la velocità si chiudono e avremo più chili sul davanti e quindi più grip. I pionieri. Ci hanno scelto perché siamo professionali e facciamo domande molto intelligenti. Volendo anche se nevica bene, nel senso spalla. Esatto, bravo. Ecco, questa mancava come battuta. Di solito mi dicono ci appoggi da bere, lo puoi usare come mensola, puoi... Hai dato il mio contributo di cazzate anch'io. No, grande. Per iscriverti da un libro. Allora, l'area montata, venite ragazzi, vi faccio vedere. Guardate quanto è particolare, sia come profilo, curvatura, inclinazione, è unica al mondo, ad oggi è l'unica così, è unica ad essere mobile, perché in MotoGP sono per regolamento fissi, altrimenti le avrebbero fatte anche loro mobili. Questo è il movimento che fa. Movimento che è regolabile tramite i leverismi, le varie molle, per avere la massima adattabilità ad ogni circuito. È come se fosse un'altra sospensione, quindi avremo la regolazione della precarica della forza, c'è l'attivazione della velocità a cui si apre l'ala, possiamo decidere in grado di inclinazione di partenza e di arrivo
Il concetto è che noi dobbiamo avere il carico, quindi il grip a velocità bassa nelle curve. Sul rettilineo non ci serve e quindi sono molto curioso di provarlo. E il momento è arrivato. Primo shakedown di Perotti con le ali. La curiosità tra le persone del box è palpabile, ma la tensione di questo ragazzo lo è di più. Nonostante sappiamo che l'ala è stata progettata da persone impegnate in Formula 1, che è stata studiata con software di simulazione di fluidodinamica e abbiamo visto i dati oggettivi, quello che conta ora è la prima impressione di Perotti. Puoi vantare tutti i numeri che vuoi, ma se al pilota non piace o non nota miglioramenti, il prodotto viene scartato. E... Ma non si sta capendo. Non sto usando radio freno dietro. Non lo stai proprio usando? Sì. Sembra che abbia meno potenza la moto. Però funziona. Ok. Non so se dove sia perché è un Quello lo vediamo, però ti diamo un po' più di potenza sia in prima che in seconda. Voglio vedere lo sguardo. Yes. Bella. Ovviamente io faccio di solito la prima e esco dall'ultima curva, faccio freno dietro fino a mettere il tiro. A modo è fermo. Adesso faccio così. Non scherzo il dietro. Poi anche nelle curve lente tipo la 3, entro dentro, di solito devi litigare per farla chiudere. Adesso gira. Secondo me sta un po' più bassa in tutta la percorrenza, c'è impressione. In frenata non ho ancora provato a frenare forte, Ma adesso dai, però non ho trovato grandissima differenza in quella fase lì. Cioè, la dritta dici? la dritta No, è da quando inizia a buttarla inizia a fare dentro. così, a parte che chiude di più la moto, Sì. sembra di avere la gomma da tempo dietro che va al collo. E anche tipo tra la 3 e la 4, quando dopo si dà una manata dal forte viene sul gas poi. Cioè, ma è... E nel giro è veloce come prima? La sensazione è che hai quell'extra grip da tutte le parti. Senti, non è una roba mentale questa, ma Fisicamente si sente. no, una roba pazzesca. era l'effetto che volevamo ottenere. Mi fa piacere sentirlo dire da una persona che No, perché quando ti vedono dico quando fai i test magari su componenti, sì, mi sembra leggermente, no, ma adesso c'è 100% che cambia tanto, cioè l'unica percezione è che ti sembra la moto poi in accelerazione è allungare un po' di meno, cioè mi sembra che come se fosse più la tenuta elettronica, tra virgolette, no? Che dici in realtà è perché sta facendo quel lavoro lì di tenerti lì. Chiaramente adesso secondo me è il feeling che senti tu perché la moto non ti scappa via. Poi vediamo le velocità, però vedrai che sarai lì, anzi il fatto che tu riesci a darglielo tutto senza rotture di cazzo, chiaro, ma infatti fai più strada che... Comunque le velocità non paga. io ho staccato 20 metri prima. Non paga, ma nel senso, Non perdi. rispetto a prima non sta perdendo. Ah, ok. No, sembra di andare in giro con freno dietro tirati. Poi sai che fatica è una che fai? A livello motore la siete correttivo? Mentalmente fare 13 giri che esci dall'ultima curva in prima, schiassi il freno dietro, dai gas e la moto comunque ci giochi perché viene su, interviene, invece così faccio così. Più modifiche di setting necessarie, una mappatura più libera in prima e seconda e via per il secondo turno. Cosa dici, elettronico? Cosa dici, come ti sembra? Cazzo, è interessante. Adesso mi sembra abbiamo abbastanza dati per dire qualcosa di serio, però sembra. Prime impressioni. Sembra tanta roba. Bel comportamento, Visto? moto molto educata. Cosa dici? Tutto bene direi. Sono soddisfazioni? Sì, Chiare i sacrifici del proprio lavoro. sì, dai, considerando che è un progetto in cui è nato così davanti a una birretta a Misano, dopo delle prove libere con degli amici, qualche mese fa, non è male.
a me non serve vedere il tempo, nel senso che ho la consapevolezza che va meglio, 100%. E anche in mezzo alla curva mi sento adesso un po' meglio di prima, cioè nel senso ho più fiducia, sento un po' più di sostegno, forse gli ho recuperato qualcosa avanti in altezza. Vuoi sapere di più o ci siamo? No. Vorrei tanto più grip dietro, ma secondo me proprio di gomma. Però la moto è un'altra roba, cioè la moto è stabile col gas, è nella posizione davanti che l'ho sempre cercata, cioè sai che arrivavamo a un certo punto e poi figa, adesso sono dove voglio io, cioè se riprendo la fiducia, che adesso mi manca, entrare col freno perché sono in una posizione diversa, però in mezzo alla curva sono molto più dove piace a me, cioè molto più là e pronto a girare. Chiunque ti dica, la provi, ti dica non cambia niente, è uno che non capisce un cazzo. Cioè, Ma penso che non c'è ad oggi, no? Uno che... perché proprio cambia tanto. No, mi dai una bella soddisfazione anche perché insomma abbiamo capito che abbiamo lavorato nella giusta direzione. Devi ritardarti perché comunque ti cambia anche le linee un po'. Nel senso quando stai entrando, che sei già con la moto in angolo, sei abituato a una linea. Invece no, Allora, sei più stretto. Adesso non è per dire, però tu adesso stai guidando una moto da superbike con il grip che si avvicina a quello di una MotoGP. La MotoGP ne ha ancora di più, per darti l'idea, ma molto di più. Però il concetto... Margine, è proprio un altro margine. Sì. Cioè, lì dopo sta a te forzarti per entrare dentro col freno in mano, Devo ritarare il tuo limite. Devo ritarare me su quelle linee che ti fa fare quella moto qua e quanto cazzo ci impiega poco veramente dalla corda a chiudere la linea e sei già pronto a tirare su. Devo ritararmi perché non mi manca dei movimenti che prima avevo, che mi davano fastidio, ma comunque era un'abitudine. Adesso non ci sono, quindi devo ritararmi, però migliorativo, è un'altra moto, cambia tantissimo. Difetti? Per ora non ne trovo, Dai, vedo l'ora, mi sta venendo voglia di provare a vedere. Ce l'avevo già anche prima, Mi però piacerebbe così... entrare questa libera configurazione con la gomma morbida, La tutto Q? perché Per sparare. figa, sì. Vedi il 30, stai vedendo il 30. Io a quelli che l'hanno provato dico, ma anche a me stesso, genera dipendenza, perché quando la provi così, Se me la togli sì, adesso è vero, Sì, perché io adesso cosa ho fatto? Ho fatto degli esperimenti usando zero freno dietro. Però in alcune situazioni, quando dai il gas in uscita, il freno dietro serve per stabilizzare un po' il mondo. certo. Quindi mi sono ritrovato col vantaggio di non poterlo non usare in accelerazione perché la moto sta giù, ma lo svantaggio che se non lo uso dietro comunque Muove. no, e quindi devo comunque usarlo, ma è un usare diverso. Se non è un schiacciare per tenerla giù davanti, ma è uno schiacciare per accompagnare il movimento del mondo. E nel cambio di direzione? Senti maneggevolezza diversa? È diversa la linea, però ti dico non mi sembra più pesante la moto, cioè è come se seguisse una linea più precisa. Nelle ultime 3, quindi tranquillo. Sì. Mi piacerebbe farvi vedere i dati dell'acquisizione, ma non me li hanno dati. Ma tanto i tempi buoni non sono usciti per diversi motivi e avrebbe un senso relativo. Vi posso dire però che Perotti ha registrato il suo record di pressione alla leva del freno, che tende ad aprire il gas ancora più rapidamente e che la moto lavorava con uno step di molle in più e in linea generale hanno spostato il bilanciamento dei pesi verso il posteriore. Bene, il video potrebbe finire qui. Abbiamo detto tutto, o forse no. Io l'ho provata, ma quale valore potrebbe avere il mio parere dopo aver sentito quello di Perotti? Un amatore medio come me, quale valore aggiunto può dare? Ebbene, per quelle persone che credono che certe cose servono solo ai pro, vi cuccate altri 10 minuti di video. Bene raga, finalmente tocca a me. Quella è la mia R1, adesso senza ali, che entro dentro 5 giri per ambientarmi, poi esco, montiamo l'ala e vediamo come va. E dato che, come dice giustamente Luca Vitali, guido da cani, con me abbiamo fatto un'operazione diversa. Primo turno con setting da ala senza ala, per poi rimontarla e rientrare. Quella R1 era settata per Imola con le ali montate. Per chi ne mastica, molla anteriore da 105 e rapporto 15-42. Non si guida così. No, zero. Alta, non riesco a dare gas che si muove, si alza. Va bene solo in frenata, ma poi dopo devo mollare i freni, basta, non curva più, non gira più. Altissima.
Montiamo le ali, vediamo. Così non riesco neanche a toccare il ginocchio. Bravi di venire in aiuto sul davanti perché È troppo dura. cazzo sì, proprio la fase di Devi pissare, pizza cazzo. buono, però sempre un metro dopo ci sto, però quando mollo non mi dà quella, Non gira. ritorno su forse troppo velocemente. Portarla ancora più dentro. Però adesso ti sprecarico un po'. Così mi dai una mano e riusciamo ad andare un po' più. La cosa strana è quando io mollo il freno presto ancora, senti comunque che ti chiude la curva. La 3 alla 4 è impressionante. Tengo il gas per come la faccio io. Mollo leggermente e vado troppo dentro. Sì, no, Da abituarsi un attimo. cambia. Dalla 6 alla 7 io ero abituato a che aprivo con calma, raddrizzavo il gas perché sennò questa esco, ho detto ok adesso do full, sono già full. Rimane lì, non entra niente e lì è dove sento più differenza. Secondo me è molto più alta della tua moto che usi, però proprio come impostazione. È tutta alta, sento tutta alta come bilanciamento, però adesso almeno è una moto, si guida, è giusta, si sente, magari è solo questione di qualche regolazione che sia diverso da te. Litigaci col freno. Questo di- Dai una bella pestata, la moto non va da nessuna parte. Ti dicevo io, cioè l'amatore per arrivare a sfruttarla gli serve più di un turno. No, per me sembra funzionare. Cambio di direzione, poi in uscita di curva è lì bella piantata, riesco a dare full gas che con la mia invece arrivo dopo. Certo. Poi mi devo ancora abituare proprio a quella sensazione di poter arrivare col freno in mano molto di più in frenata, che è la cosa probabilmente che noi amatori ci mettiamo un po' a avere confidenza. Chiaro. Te invece mi sembra di aver capito che comunque l'hai trovata No, io diciamo abbastanza velocemente. Sì, dal primo ingresso ho sentito subito molto miglioramento dal punto di vista sia in accelerazione che la moto impenna dopo o quasi non impenna, anzi in realtà in accelerazione la moto è molto schiassata davanti e poi è impressionante quanto sono riuscito a entrare più forte col freno e portarla in angolo e non ho capito sinceramente il limite davanti perché è veramente pazzesco quella dinamica lì, quanto può entrare col freno e davanti quanto sia veramente incollata davanti. Secondo me abbiamo un potenziale molto maggiore con questa modifica qua, quindi approvata. Dai. Chiamiamo uno dei... Dai, vieni Teo. Uno dei progettisti che sta camminando a 2 metri da terra perché dopo contento. ore e ore di lavoro Sera alla notte, notturno Soprattutto se di... avete già fatto provare ad altri piloti, però questo qui è il primo test diciamo ufficiale, possiamo dire Sì, così. vero, perché diciamo altri amici piloti sono montati sulla moto Per en qualche passant, giro. sulla mia, con i miei setting e con tutto, quindi alla fine era anche difficile avere un overview generale, invece come è stata fatta. Invece adesso hai portato l'ala, l'hai data a Tecnica Moto, l'hanno montato sulla loro moto, Esatto. con i loro dati, hanno visto, siamo andati dietro Esatto. e pilota a parte anche, mi sembra capire che ai tecnici gli sia piaciuta la cosa. Sì, e avevamo qualche dubbio magari sulla velocità massima, abbiamo visto che in realtà è allineata, finito. però ecco, oggi è stato un gran test. stato Grazie bello. ragazzi. Grazie a te. Grazie per avermi fatto provare insieme a un pilota vero. Sono il primo amatore che le prova? No, un altro l'ha provata oltre a me, quindi però sì, il feeling è quello lì, dai. Però avermi chiamato di fianco a un pilota, Sì, tanto no. onore, tanto onore. Grazie Grazie ragazzi. Grazie. Ci vediamo al prossimo video.